fermo, bravo eeeh ciao era dentro non è entrata la palla dai un toccino i cinesini bravo il primo bravo bravo atto, lento senza, lento senza bravo un cannoniere un grande portiere inizia l'azione sono pronti a difendere attaccare bravo Alex bravo Conte vai insegnare insieme un altro gol due amici, due campioni un mondo di emozioni con classe, grinta e volo star due grandi calciatori del gruppo dei migliori e ognuno sa che vincerà voglio e vengi forever dai passaggio fatto bene bravi chiedo la palla chiedo la palla bravo portiere grazie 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 grazie